Terza corsa è la Gentleman di oggi. 1 Zigzag OP Thomas Manfredini, 2 SVT CSM Massimo De Luca, 3 Zumba Pista Johnny Pizzolato, 4 Zio Roby Spritz Otello Zorzetto, 5 Zenit del Ronco Lorenzo Pantarotto, 6 Zolabad Filippo Monti. In seconda fila 7 Valdest Patrick Romano, 8 Zemellino Giuseppe Rizzo. Vediamo rinunciare al lancio Zolabad. Stacco della macchina, veloci, Zuvettici CSM, Zumba Pista, poi anche Zio Roby Spritz, al largo anche Zenit del Ronco è partito forte. Curva con Zumba Pista che cerca di scavalcare Zuvettici CSM, si installa al comando. Terza posizione per Zigzag OP, mentre vediamo di fuori Zio Roby Spritz, 14,4 i primi 200 metri per l'allieva di Johnny Pizzolato. All'esterno è rimasto Zio Roby Spritz, la cui schiena è presa da Zenit del Ronco, mentre vediamo via via gli altri con in coda Zolabad 400 in 29,2. Intanto l'errore di Zigzag OP dopo 400 metri che lascia la corda a Zenit del Ronco. Intanto Zumba Pista prosegue affiancata da Zio Roby Spritz, 600 metri in 44,6, ancora 15,4 per la curva, siamo al passaggio davanti alle tribune. Sempre in vantaggio la figlia di Gambling B con in schiena Zuvettieci CSM, Zio Roby Spritz di fuori scoperto. Poi vediamo in quarta posizione il numero 7 di Valdest dietro a Zenit del Ronco, ancora in coda Zolabad, giro in 59,8, cerca ora di muovere Filippo Monti dalla coda, trova il mezzo anticipo di Zemellino che poi ci ripensa e si mette alla corda, intanto siamo al chilometro passato in 1,15,7, sempre Zumba Pista in vantaggio, si lancia in terza ruota Zenit del Ronco a scavalcare Zio Roby Spritz che ha speso il meglio, intanto ancora tonica lungo la corda, Zuvettieci CSM davanti a Valdest, retta di là passata in 15,3, viene cattivo Zenit del Ronco all'attacco di Zumba Pista che allunga, poi Zuvettieci CSM Valdest, gli altri sono ancora molto indietro. Ultima curva con Zenit del Ronco che insiste al largo, Zumba Pista ha ribattuto bene finora l'avversario, ultima curva passata in 14,7, retta d'arrivo, Zumba Pista cerca lo stacco su Zenit del Ronco che tenta l'ultimo scatto, bello l'arrivo con Zumba Pista che sembra in grado di difendersi, Zumba Pista viene a vincere su Zenit del Ronco, mentre per il terzo Valdest appariglia completamente, forse batte Zuvettieci CSM, 29,5 a chiudere, 1,14,9 la media al chilometro. Zumba Pista, Johnny Pizzolato viene a vincere questa Gentleman di Bologna con un percorso di testa da parte della figlia di Gambling B che vediamo si difende egregiamente da un ottimo Zenit del Ronco che ci ha provato fino alla fine ma deve accontentarsi del secondo posto. Rivediamo la lotta per il terzo, se Valdest è riuscita a battere, sì così è, Valdest con Patrick Romano terza su Zuvettieci CSM.